la busta loro questo lo riconoscirete subito perché abitava a Ferrara, non vi dico altro è un bel ragazzo ha delle doti vocali inequivocabili augurio darò io darò questa vita bravissimo su e giù darò io darò questa vita darò io tu e giù tu e giù darò questa vita darò questa vita darò io darò io il signore e il tempo hanno sempre fatto due strade diverse darò questa vita Aspettamente indovinato! Sei verniciato! Una busta! Scrofono! Meglio di baciotti! Era meglio baciotti! Guarda che non l'hai visto davanti! Apri le orecchie! To bella to! E' un imprenditore! E' un imprenditore! Davide! To bella to! Di niente! Un applauso a vernice! Mi ci ha sberniciato!